Che ha fatto? Merigo, Merigo, che ha fatto? Un colpo di sonno. Ah, ma come? Entra ora un No, colpo. allora... Oh, Stevie Wonder! Non fare tanto lo stupido! Venga qua, venga, Merigo. Signor... Merigo, eccolo! Non fare tanto gli stupidi a fare gli stupidi! Allora... Merigo, era un pezzo che non la vedevamo. Ma che ci ha messo alla bicicletta? Ma che sono questi? Che sono? Ci ho messo gli airbag! Gli airbag alla bicicletta! Allora, Oh. senza ridere tanto, ridarella, ci ho messo l'airbag Ma come? doppio. Sì, l'airbag. Oh Robocop, non fare tanto lo stupido di illuminarmi il culo, perché dopo ti do un camuffo nel muso. Allora, non fare lo stupido. Stavo dicendo l'airbag. L'airbag perché ho fatto un incidente. Un incidente ha fatto. Sì, la settimana scorsa. Infatti la vedo tutta rotta la bicicletta. Ho preso in pieno una vecchia Una vecchietta. e mi si è tutta stroncata la bicicletta. Lo vedo, è tutta Che l'ho rotta. portata anche all'ospedale, ho dovuto rifargli fare i raggi. Scusi, ha preso in piano una vecchietta e si è rotta la bicicletta? Sì, perché la vecchietta era sopra il pullman. Allora non ho fatto in tempo. Mettiamola qui. Stia tranquillo che la bici non gliela prende nessuno. Eccola là. Merigo anche stasera. Allora non facciamo... Stia tranquillo, la bici non gliela prende nessuno. Allora, qui la bicicletta stiamo Stia fermi. tranquillo. Caizzi. Se Caizzi viene fuori gli do un camuffo nel No, muso. stia tranquillo. Dicevo, anche stasera una bella sbronza, eh? Dico, anche stasera una bella sbronza. Dove l'hai vista? Chi? La mia fidanzata, dove l'hai vista? Perché allora non ti... È sbronza anche lei! Ah. Non ti permette di fare tanto! No, ma io... Lo stupido! No, io no, Merigo, ma si figuri. Ecco, allora ho tutte e 5 platter messi insieme. Non fare tanto il gagà. No, vabbè, figuriamoci. Allora, Merigo, No. allora, come va? Allora lo sai, ma Poi, no. comunque, voglio dire, meno male una fidanzatina, se no Sì. sempre con questa bicicletta. No, la mia bicicletta gli voglio bene. Lo sai una volta? Sì. Mi avevano chiamato a fare il Giro d'Italia Ah, bellissimo. perché un giorno viene un mio amico e mi fa: Merigo, ti ho lasciato pagato un bicchiere di vino al bar. E tu? 30 secondi era sulla bicicletta. Andavo come le schegge. Sì. A un certo punto mi sono trovato davanti, il bar era chiuso. Accidenti, non ce l'hai fatta? Allora io non me la sono mica presa a male. Meno male. Mi sono messo a piangere. È venuto uno, mi fa: complimenti, l'ho vista correre. Piacere, Gimondi Felice. Ah, senti chi ti aveva visto. E io gli ho detto: piacere, Merigo, ma mi girano i coglioni perché era chiuso il bar. E dopo Sì, è poi? venuto un altro che faceva lo stupido. Chi era questo? Mi fa: piacere, Saronni. Ah, Gli ho detto: quello dell'amaretto. Pensavo fosse quello dell'amaretto di Saronni. Quello è Saronno. Però sarebbe stata una bella occasione, fanno, che Allora, senza fare tanto... No, hanno detto, che bella occasione no, sarebbe prendono stata. in giro dopo da una raffica di camuffi. No. Merigo, però si immagini un po', Merigo al Giro d'Italia, Merigo alla Milano-Sanremo. No, sarebbe meglio Merigo alla Marsala Brindisi.
Merigo, io ho la vaga impressione che questa sera... un minuto. Aspetta. Ho la vaga impressione che questa sera in bici lei... Oh. Non ho il coraggio di girarmi. Tabula rasa? Hanno fregato la bicicletta anche questa sera. Allora, Sì. allora ascoltami bene, perché qui comandi te, oh Paolo Belli! No, te, tira fuori! Paolo Belli! Oh! Ho detto Paolo Belli è uscito da bere. Fatemi. Oh Claudia Schiffer! Non ha tecnico. Scusa, Paolo. Vieni un minuto qui. Sì. Ma quello lì non è quello Paolo. del lato di biciclette. Allora, ascoltami bene. Allora, digli ai tuoi amici, 30 secondi, riportare quella... Conti, fallo cantare, vai. Tira fuori